Buongiorno. È nuova. A che sta pensando? Alle belle donne. L'ho amato molto le donne. Soprattutto una, e lei le somiglia tanto. È carino quel gesto che ha appena fatto. Le andrebbe di scappare via con me. Avanti, mi dia un bacio. Da quanto tempo ha smesso di fare follia? Signori, buongiorno. È vietato venire qui con l'auto. E da quando? Da cinquant'anni, da quando un cretino è venuto qui con la sua Mustang. Ero io il pilota. Sono poche le donne che mi hanno guardato così. Mi ricordo di te come se fosse ieri. Eri talmente bella. Siamo sempre belli quando siamo innamorati. È vero. Diventiamo bellissimi quando siamo innamorati. Sempre. Sempre. C'è toi. Sempre. Solo. Amy == Grazie a tutti.